guys. Ano po ito po. Yan, Pilipino nandiyan po yan. Tigunan mo yan eh. Kunyari birthday ko. Tagal pala Kailan ba birthday. may birthday dito? Ewan ko. Birthday po ni Kuya Elmer. Yan po. Si Kuya Elmer ang may birthday. Yan po. Puro, ito lumi. Bono. Eh, gusto. Salmone. Parang apretada, no? Apretada, salmone. Spaghetti questi. Spaghetti Filippini. Questo pesci salmone. E questo pollo. Questo è pollo, sì. Questo è salmone. Sì. Questo è come pancit. Come questo però tipo di... Ha una forma diversa. Sì. Cioè, però sono sempre tipo spaghetti. Sì. Ma questi sono uova. Sì, uova. Però buonissimo. E il brodo? Sì, Cos'è? brodo Cioè, di verdura o sì, di con carne? verdura, carote. Ah, di verdura. Sì. Io vi lascio. Grazie. Se poi va nel riso, immagino. Sì, con riso, Sì, sì, no, con sì. riso con pollo. Ah, il riso va con pollo. Anche questo è buono con Si può riso. fare. Assaggia un po'. Assaggia un po'. Grazie. Grazie, padre. Buona festa a voi. Grazie mille. Buonasera a tutti.